Armaria si sa lo vedi? Eh, ho sbagliato, proprio avevo paura di andare lì su per l'occhio, capito? Fa così, vedi, infatti, dai tu l'occhio che arriva, para, para Vai, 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 vai Ma che la sta frasca fa male su per l'occhio? Io volevo fare quella prima, poi l'ho fermato, eh Perché è uguale, se c'era quella arrivo su, eh E va avanti Marco, va avanti Ahahahah Ma lei ha fatto niente Pazzo, la tiravo su anche da te L'ero messo davanti, dico, mi porterà su Guardalo No, non ti sentirei per l'avanti, è riccociuto, vedi? Giù, giù, lascia, lascia tutto, lascia tutto Beh, troppo lontano, troppo lontano No, no, che troppo lontano Lascia tutto Eh, ha paura? Beh, basta Vedi, va giù, mi posa un po' Ti dico che, va giù, così Eh Fidate, vieni Giù, lascia, lascia, lascia Lascia Dai, le sei levato adesso Bravo, giù, bravo Ah, quel lato Grazie Nooo Pazzo, no Oh Eh, stai, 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 vai Vedi la corda? La tengo io a te No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no non lo faccio va per terra riacca che forza Stefano madonna che era tocca portare le cordine ciao Marco anche Stefano Marco caccia fuori la corda via ma ora l'hiamo peggiorata oh guarda quel sasso ma oh ma vai un po' quel sasso da mezzo eh fu veloce è un pochettino più perchè c'è una parte qua costando le fogliette si ma non è facile tutto è fatto la prima volta perché dopo sai come farlo tutto è l'olto e poi succede tutto comunque si sta piano eh si un po' piano il cazzo è stronzo mollo o uno sparo così basta gliela fa il primo scalino dopo qui oh lui vado a andare con il piedro vado a andare con il piedro oh lui il pallone ha sulla pietra che gli ti arrabbetti eh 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 va più dietro mettila sulla pietra che ti piglia un po' che rincorza se no io sgommo e non mi piglia un po' che rincorza non mi hanno giù dritto dritto io lasco subito nel modo no anche adesso anche adesso anche adesso un po' di indietro c'è una moto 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 è tutto eh eh no la cosa che li guidisco subito perchè di lì è tutto ruppato vai chiudatelo via vai chiudatelo via Porca madò che botto! Che fai tu? Io mi fermo! Fai più caldo qui a lanci! Io faccio in due mannate! Tu scendi? Ormai abbiamo colmato il buco là sotto! Devo riempire! Aspetta il piove oggi la porta in davanti! Stavano sassi che stavano! Andiamo su! Uno gli scatta da parte e bam! Dozzassi! Sul cuore lega! Dalla forcella però vabbè lo tiriamo da parte! Ho pensato il bello! No! Che fai? Cacchio guarda secondo me così! No ma così le fai male sicuro! Ma che scendi? Stai impazzito? Ho capito ma anche io mi cacavo sotto! No! Così ti fai male! Non lo passi! Questa è la giappa sulle mani! La giappa cociva la sella e la porta qua su! Ho capito! Tipo cosa? Che paura! Tipo ambrogi! Che paura! Infatti io quello che lo favo spesso qui! Non fa la moto ce la porta lui! Non è il contrario come dovresti fare! Una volta stavano giù così la giravano su! La giravano su! La giravano su! Insomma c'è un attimo di violenza nel corpo! Va bene allora fallo! Vai che piove! Non è vero io quando ti fai spesso! Va bene! No! Qual è perchéновu ne ECKA? T gla risen! Piano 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 piano! Adesso scanzate Piove, vuol dire forte, corri Curri, buzza e piove forte Piove, fermo, fermo, tranquillo L'ho detto che la tirava su io Io ve l'ho detto che lui la tirava, le mani mi ha avvertito